in tutto ciò che dite. C'era una volta una principessa che morì. Grazie di cuore Luigino e tanti auguri ancora per il tuo 32esimo compleanno. Chi ha spento la luce? Basta quel pelo fuori posto, ci toglie il sonno. Da quanti che non vai a letto te? Vabbè, passiamo alla immedesimazione. Cocchi, non perdete la straordinaria offerta della settimana. Solo per oggi è 19,90 mesi. C'è papà amore, uno di questi. Cocchi, anche te bellezza. Ci vedremo dopo in magazzino per le prenotazioni. Cocchi, ciao pagati, la bella. Cocchi, colpa a te. Cocchi. Devo ancora capire che cosa ci stava vendendo con 19,90. Signor Duilio, lei è fermo sul cosa, ma noi dobbiamo concentrarci sul come. Fermo conti. Sì. Quanto spendeva lei al mese? 200 euro? Ma qualcosa. Vergognate! Ma qualcosa! Supponiamo che i mesi dell'anno scorso siano stati 12. Supponiamo. Ecco qua, lei spendeva 2.400 euro all'anno. 2.400 euro all'anno te spendi, te vergogni mica, schifoso! Ma che cosa? Che non capisco. Comunque interveniamo noi, perché qua scarica IRAP, IRES, IRPEF. Anche Ines. Ma qui a scaricarla tanti anni fa. La voce è importante. La voce va impostata bene. La voce deve arrivare in teatro fino all'ultima fila, come fanno i cantanti lirici. Provate. In maschera. Ne volete un esempio? Sì, maestro, sì, maestro. Volete un pezzo dalla zia Ida, dal Trovarobe o dal Barbiere di Marsiglia? Scusi maestro, non è il Barbiere di Marsiglia, ma è di Siviglia. E poi è la... Taci! E ascolta. Diaframma. Maschera. Bravo, bravissimo, ma what problema? Qualsiasi cosa a disposizione. Cavaliva e... Vabbè dai, è il caffè ve offro mi. Grazie. Allora qua, 19,90 euro al mese. Io non ho capito per cosa. Guardi, mi scusi, facciamo così. Metti che compravo. Cos'è che comprassi se io comprassi? Signor Duilio, mi guardi attentamente, cosa vede? Un Mona. No, mi guardi meglio. Confermo. Ah, e allora non vede l'opportunità? No. E allora se non vede l'opportunità io mi arrendo. Duilio, vergognate! Guarda, delle volte vorrei che te fossi nato gatto per avere soddisfazione di vederti morire 7 volte. Ma per cosa? Maci, metti giù il volantino, concentrati per piacere. Sì, però ti ricordo che l'offerta scade questa settimana. Ma se vogliamo trovare idee creative per la trasmissione, devi dimostrare di essere anche preparato. Certo. Facciamo storia, Sì. Roma. È ora di geografia, forse. Maci, per piacere, i nomi dei 7 re di Roma. Iso. Oh. 1, 2, 3. E dopo gli era coso. 4, 5, 6. E l'ultimo non me lo ricordo mai. 7. 7, bravo! L'andamento di prezzo di questo straordinario prodotto ha subito oscillazioni assurde negli ultimi 24 mesi, senza considerare l'andamento degli ultimi 2 anni, dove l'indice Nikkei è stato protagonista assoluto. Senza citare lo spread in diminuzione, che però ha fatto attestare il prezzo di questo prodotto solo per questa settimana alla straordinaria cifra di 19,90 euro al mese. Converrete con me che questa è un'offerta Irrinunciabile. d'altronde non sai che il piccione cammina così per piazza Michael Jackson. Porto senz'altro i saluti del Presidente della Repubblica, del Presidente del Consiglio, del nostro Papa Francesco, i vescovi, i diaconi, tutto l'ordine sacerdotale. No, questa è un'altra roba. Non mi so confuso. 19,90 euro!
Metti in avviso un carteo, cocca, ciapa qua. Ah, è quella cosa di 19,90 €? Ciò. Ah, una cosa bellissima. È un euro in meno di 20, eh? Oh, i Pitagora, i 10 centesimi. Ah, sì. Un attimo che inforco gli occhiali, ci do un'occhiata, E quelli? No, questi sono solo di bellezza. Ah, beh, no. Complimenti all'ottico! E quindi per soli 19,90 € questo incredibile e imperdibile prodotto. Perché come dico sempre, non è che i dinosauri si sono estinti perché che stava sui maroni a tutti. Arrivederci. Senz'altro, grazie a Dieneo da Mestre sosteniamo questi giovani imprenditori freelance. E a proposito di grandi offerte, ho caro annunciarvi che da domani in edicola uscirà il mio DVD della collana Le mie conferenze. Prima stagione, domani in edicola a soli 5,90 €. Affrettatevi! Coppa te! Farid! Complimenti, perché lei è l'unico che ha saputo cogliere questa straordinaria occasione. Sì, ma cosa ho comprato? Ah, guarda, Coco, non ho capito neanche a me. Ma non mettiamo la pasta di Fisana ai macachi perché calcoletto rosso. No.